troppo alto ormai vieni giù appetente oh è andata dentro la pediglia è diventato troppo alto devi dargli forte non è andata dentro la pediglia è andata dentro la pediglia Questa cosa Questa cosa Questa cosa La grande vai o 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda lì, ciappo. Proprio nell'acqua.